Milano, biciclette. Ecco una perfetta antitesi. La grande città contro il piccolo mezzo di trasporto. Il rumoroso inquinante caos del traffico contro la sana, quiete, lenta e impassibile della pedalata. Il vorticoso rinnovamento e la frenetica trasformazione contro un'invenzione che è sostanzialmente rimasta immutata nel tempo. Eppure ho sempre pensato che anche le antitesi più profonde possono trovare da qualche parte, insospettabilmente, un punto d'incontro. Beh, che ci crediate o meno, anche a Milano c'è posto per le bici. E per tantissime persone che fanno delle due ruote una scelta, una passione e uno stile di vita. O che semplicemente pensano che vista da sopra un sellino, questa città sia infinitamente più bella. Io sono fra questi. Una delle cose che più mi piace fare d'estate è inforcare la mia vecchia bici e partire. Senza meta o senza un motivo preciso, lasciar viaggiare e vagare le due ruote e con essi i miei pensieri. Mi piace sentire il sole che brucia la pelle in assolati pomeriggi di negozi chiusi, senza anima viva. E mi piace, nel fresco di un giorno che se ne sta andando, passare sotto le finestre aperte delle case che provano a respirare e sbirciarci dentro. Mi piace svegliarmi all'alba e dal sellino osservare la città ancora deserta che sta per stiracchiarsi e mettersi in piedi. Mi piace inoltrarmi per chilometri verso sud-ovest, seguire il corso del Naviglio, pedalare per ore in compagnia del Gran Turco, delle libellule, delle cascine, piene di mucche sonnacchiose. Mi piace il fruscio delle ruote sull'asfalto e l'oscillante arrancare delle mie ginocchia. Mi piace esplorare angoli e vie che non conosco, paesini sperduti nel nulla, strade nascoste, periferie misteriose, godermi la possibilità delle soste, delle ripartenze, dei ripensamenti, delle inversioni di marcia, dell'andare dove ti porta a casa. Mi piace vedere Milano ricolma di rastrelliere e di biciclette gialle, puntare sul trasporto a due ruote come le grandi capitali europee e capire la grande portata dei vantaggi, in termini di qualità della vita, che le può derivare dall'essere una città a misura di bici. A volte penso che nonostante la fatica, nonostante il mal di culo e di palle, per certi versi mi piacerebbe usare di più. Almeno per una volta vorrei riuscire a fare della bici la mia compagna di viaggio e perdermi lungo le strade olandesi, affrontare i pendii austriaci, battere le piste tedesche, lasciando alla strada e alle gambe il compito di condurmi a destinazione, nonostante gli immancabili inconvenienti che però fanno di un viaggio in bici un'avventura epica. Mi piace scoprire una pista ciclabile dove prima non c'era, e godermi un pezzo di strada senza l'ansia di un'auto che si nervosisce perché vai troppo piano e senza il rischio di una portiera che si apre all'improvviso. Mi piace contribuire a rendere critica la massa ed essere una squama sulla pelle del lungo serpente di biciclette che ogni giovedì si mette in movimento e decide di riappropriarsi delle strade usurpate dal traffico caotico e puzzolente dei mezzi a motore. Mi piacciono le salite perché è lì, quando la strada incomincia a inerpicarsi, che ci si sente vivi. È in quei momenti che mi ricordo il respiro, i polmoni, i tendini, i polpacci, l'acido lattico, e viene fuori il carattere, perché non vuoi mollare, cerchi di resistere, sei stremato ma stringi i denti, ancora per un poco, ti poni piccoli obiettivi, e quando infine conquisti la cima, sei il re del mondo. Bellissimo. E poi le discese, di andarmi giù a quasi 60 all'ora, senza troppi pensieri, senza che mi importi neanche di cadere o di frenare, e godermi semplicemente la sincera emozione del vento e della velocità sul petto e sulle braccia. È qualcosa che mi fa stare davvero bene. Mi piace perdermi fra i pezzi di ricambio di una ciclofficina, imparare ogni trucco su come migliorare e ottimizzare al massimo la mia bici, e scoprire la perfetta genialità meccanica che si cela dietro ogni suo componente. Mi rammarico quando mi accorgo che molti non hanno ancora appreso il potenziale di questo mezzo e perseverano nell'utilizzo smodato dell'auto, e così si perdono il piacere dell'osservare il mondo ad una velocità adeguata alla vista. Perché ho sempre sentito la mancanza a Milano, fin dal primo giorno in cui i cadi della vita mi hanno portato ad abitarci, di un punto di meditazione. Un punto privilegiato dove far scorrere i pensieri, riordinarli, filtrarli, incasinarli e aggiungerne di nuovi. Un punto, insomma, dove si può essere soli davanti a qualcosa,
un interlocutore silenzioso e amichevole a cui affidarsi per provare a venire a capo della matassa spesso inestricabile delle emozioni e delle intuizioni. Manca il mare a Milano, manca un fiume degno di questo nome, manca la possibilità di un panorama facilmente accessibile. Così la meditazione a Milano per me non è mai stata un punto preciso, ma un'infinità di punti, uniti in tratteggio dal percorso casuale della mia bici vagabonda. A volte mi chiedo se il problema non sia negli occhi, e se le fughe notturne su due ruote non siano che un modo come un altro per dar loro la selvaggia libertà ispiratrice di cui hanno bisogno, e che altrove non trovano. Lo sguardo a Milano è condannato ad un perenne inciampare, annaspa e sbatte, ostinato contro l'onnipresenza degli edifici, imprigionato come una mosca sotto un bicchiere. Meglio inforcare la bici, a tutta velocità, una strada dopo l'altra, cercare nel movimento quello che non c'è nella profondità. Ho sempre amato pensare pedalando, perché la bici è in grado di regalare una sensazione di libertà incredibile. Alcuni anni fa, sul finire dell'estate, dopo aver chiuso una arteria travagliata e ancora in attesa di un impiego, pedalavo a petto nudo sulla circonvallazione interna, cuffie nelle orecchie, col sole sulle spalle e il vento in viso. Ero felice come non ero stato da molto tempo e mi sono sentito finalmente leggero. Ancora oggi ricordo quel giorno come un momento di riscossa in cui la vita ha ripreso a girare. Mi piace sentirmi libero, solo io e la strada, assaporare l'asfalto, portarmi dietro poco o niente, andare a zonzo, guardarmi intorno, fermarmi, ripartire, perdermi, affidare all'istinto il compito di tracciare una rotta. Ho sempre la sensazione, quando vado in bici, di avere la città tra le mie mani. Mi piace lasciare il manubrio, senti scorrere il vento e gli odori che porta.